Brinda più in grande. Prosecco Doc Rosé. Osa in rosa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il nostro partner non ci fa perdere un giorno. Non si ferma nemmeno sabato o domenica. Esige molto e sa sempre quello che vuole. Per questo non ci siamo fermati un attimo. Si chiama Natura. Però ci dona la gioia di creare qualcosa di inimitabile. Che quest'anno vogliamo dedicare a chi ha l'Italia nel cuore. E ora ripartiamo tutti. Dislancio. Prosecco Doc. A chi ha l'Italia nel cuore. E ora ripartiamo tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.